mercoledì 2 agosto e faccia caldo, ma caldo caldo. Non è una coppa di champagne, non è la marijuana, è un altro mondo, un'altra civiltà. Innamorarsi ancora, è solo questa la novità. Innamorarsi ancora, è straordinario come questa città. E poi quando viene la sera, dentro le macchine, fuori dal bar, respiri una strana atmosfera, con questa musica che viene e che va. Se tu ti senti sola, dai, prendi il treno, vienimi a trovare, noi ti aspettiamo a Roma e qualche cosa ti succederà, di innamorarti ancora, è solo questa la novità, ma non avrai paura di innamorarti in questa città. E poi come gatti di sera, dentro nel cinema, fuori dal bar, e guarda che strana atmosfera, io quasi quasi ti porto a ballare. Innamorarsi ancora, innamorarsi a Roma, innamorarsi ancora, innamorarsi. Mercoledì, mamma mia che caldo in questi giorni, Bevete acqua, bevete, i tessuti devono essere sempre umidi, se no vi sentirete male, specialmente a voi anziani. Bevete acqua, bevete acqua. Tanti turisti a Barletta, tanti barlettani che vivono fuori e sono qui a Barletta per gustare la nostra città, la nostra amata Barletta, molto molto bella, anche se qualcuno non perde mai tempo di sporcarla e di far sì che sia sporca la città. Invece no, ragazzi, cercate di tenerla più pulita possibile. Poi un'altra cosa, questo è un appello che faccio a voi figli che avete i genitori un po' anzianotti, che io vedo che fanno, cioè veramente, no, veramente non ci posso credere, c'è il passaggio a livello, cioè aspetta a me che per chiudere, cioè è una cosa allucinante, ma vedete che sto calletto che sia, guarda, mamma, cioè è una cosa allucinante, sembra che lo fa apposta, cioè io non ci vengo mai a quest'ora. Allora dicevo, per quanto riguarda i vecchietti che hanno i figli, di fare un bancomat
perché vedo che aspettano dalle 3, dalle 4 cioè anche alla banca vedo che aspettano prestissimo. Lo so che è difficile togliere l'abitudine di andare a riscuotere, di vedere i soldi, ma non esiste. Cioè ora fa caldo, ci sta che ma io lo vedo anche d'inverno, a riscuotere la pensione, cioè fanno l'anno 80, è qualcosa di allucinante. Anche mia madre era una di quelle, ma io dissi mamma, la pensione ti arriva a casa, io gli ho fatto il bancomat e si è tolto dai mezzi, ma vedo, cioè, si alzano alle 3, alle 2 per essere uno dei primi, ma stiamo scherzando, per favore, dai, per favore. Cioè, anche, dovete avere anche voi un po' di coscienza, cari figli, cari generi, care figlie, e dai. E allora ieri c'è stato quel bellissimo video, una veste errata di Nello, 5 minuti sono stato, io non capisco perché non lo fanno chi di dovere, non lo so. Oggi abbiamo ricevuto un video bellissimo dei delfini a Barletta, vedetelo, è una cosa bellissima, di Michele Francavilla, grazie Michele, e il figlio Tommaso. Che dire, vi auguro un buon mercoledì, andate al mare, andatevi a divertire. Ieri c'è stata l'inaugurazione del depuratore, speriamo bene, ma l'inaugurazione è bella, ci mancherebbe altro, però il depuratore deve funzionare da dicembre, perché ora bisogna fare il bagno. Purtroppo il depuratore, anche se lo metti ora, non è che ti fa i miracoli. E che dire, poi il Barletta Calcio si è formato, grazie a Dio, speriamo in un buon campionato, anche perché quest'anno non vi aspettate che la vinca, perché i soldi sono quelli che sono. Vi auguro un grandissimo mercoledì. Lo stadio, quando c'è la Nadege, un saluto a tutti i barlettani che state fuori, soprattutto a voi, perché so quando ci tenete a Barletta e a Vesta. Per il 25 ci stiamo organizzando, Barletta e a Vesta. Ciao a tutti!